Vuoi una casa arredata con mobili rustici che rispecchiano la tradizione di una volta? Vieni direttamente a Rivo di Paluzza. Troverai Ferdinando Maieron che ti arreda la casa nel rustico tradizionale carnico. Mobili fatti in pino di Svezia massiccio che renderanno accogliente la tua casa. Ferdinando Maieron è il nome giusto per arredare la tua mansarda, la tua camera, il tuo salotto, la tua cucina e la tua taverna. E se hai problemi di spazio, Ferdinando Maieron ti costruisce mobili su misura con risultati sorprendenti. Una casa dove i tuoi amici si troveranno a loro agio e dove vivrai l'intimità familiare nel calore del legno. Ferdinando Maieron, Rivo di Paluzza, strada statale Tolmezzo Paluzza, telefono 77 53 30. L'arredamenti rustici di Ferdinando Maieron di Rivo di Paluzza vi offrono in ascolto la trasmissione La Carnia, giunta alla sua penultima puntata. Questa trasmissione, alla quale partecipano tutti i comuni della Carnia, viene condotta da Luciano Romano e Iola De Crinis, con la regia di Cesare Gobbo e alla console Aldo Giorgi. un cordialissimo saluto a tutti da Iola De Crinis e Luciano Romano. Siamo giunti quasi alla fine della nostra fatica per questa trasmissione La Carnia. Per intanto solo una trasmissione, quella di domenica prossima, ci separa dalla fine, dal termine di questo lungo ciclo di trasmissioni che praticamente ha preso tutto l'arco del 1982. Diciamo per intanto perché nei programmi, o almeno nelle intenzioni, quella di fare una coda a questa trasmissione che studieremo nei prossimi mesi. Vi dobbiamo dire che è stata una fatica veramente, perché abbiamo dovuto girare un po' tutta la Carnia e normalmente sempre di notte. Abbiamo fatto le ore piccole sia per i montaggi, sia per le interviste, sia per lo studio di questa trasmissione. Peraltro una fatica che ha dato anche delle enormi soddisfazioni per la possibilità di conoscere tanta nuova gente, conoscere meglio tutti i nostri paesi della Carnia. Questa trasmissione, come già è stato annunciato, viene completamente destinata a una lunga serie di quiz che riguardano il terzo ciclo di trasmissioni La Carnia. Quiz ai quali voi siete invitati a rispondere attraverso il telefono. Voi ormai conoscete i numeri del nostro telefono, sono il 21 96 27 73 0433 per chi telefona da fuori Carnia, e attraverso il telefono potete rispondere. Noi metteremo a disposizione dei premi secondo un punteggio che cercheremo di spiegare nel corso di questa trasmissione. E come vi dico, cercate di tenere a mente un pochino tutte le trasmissioni di questo ultimo ciclo, perché i quiz sono basati esclusivamente su questo ciclo, tutte su cose dette. Non andiamo a cercare cose che vanno così ricercate nelle enciclopedie o nelle pubblicazioni specialistiche della Carnia. Sono tutte cose che noi abbiamo già ripetuto, noi o altri, abbiamo già ripetuto in occasione delle trasmissioni. Io direi che immediatamente possiamo dare inizio a questo ciclo. Mettetevi vicino al telefono, vi lasciamo ancora un momento di tempo, portate la radio vicino al telefono, mettete il ditino già sul primo numero, sul 2, ecco, così quando voi ascoltate il primo quiz potete immediatamente rispondere, chiamare per telefono e rispondere. Vi raccomandiamo una cosa: cercate di fare l'ultimo numero di telefono soltanto quando siete sicuri di essere in grado di rispondere bene, per evitare di impegnare la linea e quindi impedire ad altri che già conoscono la risposta di ottenere il loro punteggio. Ecco, chiediamo a Iola qual è il primo quiz che propone quest'oggi per questa trasmissione. Cominciamo anche con la prima trasmissione del terzo ciclo. Questa è la domanda. Gran parte della colonna sonora della trasmissione su Raveo era eseguita da un corretto. Sapete dirci da chi era formato? Ecco, come vedete, questa è la domanda che riguarda la prima trasmissione di questo ciclo. Raveo è stato accompagnato per buona parte da un corretto, come la colonna sonora, cioè il commento musicale della trasmissione è stato fatto da un corretto. Ecco, siete in grado per caso di dire di che corretto si tratti, da chi è composto? Abbiamo già una chiamata, ecco, pronto?
Pronto? Pronto, chi parla? Per Sono favore? Graziella Tormeso, innanzitutto auguri, buon Natale. Grazie altrettanto. Ma io tento, sono i bambini della scuola. Esatto, i bambini della scuola elementare di Ravenna. Allora prendiamo nome, Graziella ha risposto a un quiz, quindi diamo intanto un punteggio. Oh Graziella, dopo deve venire lei a farsi viva, Va bene? Grazie. Ecco, adesso passiamo, ripetiamo, prima di tutto, la risposta esatta era che il corretto di Raveo era composto dai bambini della scuola. Abbiamo avuto la risposta esatta dalla Graziella, che quindi si è già aggiudicata un punto. Adesso passiamo al secondo quiz. Ecco il secondo quiz. Qual è il più esteso comune della Carnia? State attenti, non date troppo affidamento alla dimensione del paese e l'estensione del comune può tante volte coincidere col comune che ha meno abitanti anche qualche volta, ecco, non è così. Quindi non badate alla grandezza del paese, ma bisogna badare all'estensione del territorio del comune. Qual è il comune, diceva Raiole, più esteso della Carnia come territorio? C'è già una... Pronto? Pronto? Sono Ancilla d'Asta, tanti auguri di buone feste, buon Natale. Grazie signora Ancilla. Vorrei dire il quiz, mi sembra amaro. No signora, mi dispiace, non è corretto. Fa niente, sarà per la prossima volta, Bene, grazie. Allora resta ancora in piedi questa domanda: qual è il più esteso comune della Carnia? Siete dato una risposta, ha detto Amaro. Amaro non è un altro comune. Io non so, dobbiamo forse aiutarli un momentino. No, ci sono già, ecco, pronto? Pronto, buongiorno. Buongiorno, mi dica. Sono Bettina di Cercivento. Bettina o Bettina. Bettina, va bene. Bettina. Bettina di Cercivento. Ravascletto? No signora, mi dispiace, non è giusto, non è corretto. Ecco, allora cerchiamo un po' di dare, ci sono altre chiamate, perché ci sono chiamate inutili che aiutiamo, no? Allora guardate, ma bisogna risalire un po' su una delle valli che caratterizzano maggiormente la Carnia, perché è fatta dal fiume della Carnia, dal Tagliamento, ecco. Bisogna andare nella valle del Tagliamento. Ecco, abbiamo una risposta. Pronto? Sono Graziella. Graziella sempre lì al mezzo. Mi dica Graziella. Forni di sotto? Esatto, Forni di Sotto, difatti ha 93,54 km quadrati. Come fa a saperlo di sicuro la Graziella? Io ho preso appunti. Ecco, bravissima Graziella. Allora anche questa risposta è esatta. Va bene. Adesso sentiamo un po' e quindi vi potrete preparare, sentiamo un po' una musica e forse vi potete preparare subito a capire dove andremo a finire con questo terzo quiz che vi proporremo fra poco. Terza domanda. Com'era chiamato il diavolo a Preone? Questa è una domanda alla quale sicuramente moltissimi sanno rispondere, perché so per certo che molti hanno preso... Ecco, pronto? Oh. Pronto? Chi parla? Il diavolo Preone si chiama Miki. Miki, sì. Chi è che parla? Banda di Paluzza. Adesso prendiamo nota, quindi anche lei ha un punteggio. Esatto, il diavolo Preone si chiama Miki, sì. Ecco, allora sentiamo quelle che erano praticamente, soprattutto tentate dal diavolo, erano le donne di Preone. Ecco, sentiamo un coro proprio cantato dalle donne di Preone.
Questo qui era l'orchestra, ci siamo un po' capiti male con la regia, questa era l'orchestrina di Preone, però c'è un coro di donne a Preone, un coro messo vicino, messo accanto per la nostra trasmissione proprio in occasione delle nostre interviste. Sentiamola. Passiamo a Cavazzo, da Preone a Cavazzo. Ecco, chiediamo alla Iole qual è il quiz che è relativo a Cavazzo. Nella trasmissione su Cavazzo Carnico una poetessa ci ha letto alcune poesie. Sapete dirci chi è? Ecco, qui bisognerebbe dire il nome e possibilmente anche il nome d'arte, vero? Quindi diciamo che se viene dato solo il nome diamo un punto, se viene dato anche il nome d'arte ne diamo 2 di punti. Quindi avete capito bene il quiz, riguarda una richiesta, ecco adesso abbiamo già una... Pronto? Buongiorno, auguri. Grazie altrettanto, chi è che parla? Ivana di Paluzza. Ivana di Paluzza, mi dica signora. Allora, Mie Filose. Mie Filose, questo è esatto, il nome Anna d'arte. Maria Cappello. Anna Maria Esatto, Cappello, 2 ecco la punti. nostra collaboratrice Anna Maria Cappello, che la ascoltate tutti i giorni attraverso i nostri microfoni e le vostre radio, è una poetessa, ha letto 2 delle sue poesie e porta il nome d'arte Mie Filose, quindi questa domanda è esatta, 2 punti a Ivana di Cavazzo. Di Paluzza. Ivana di Paluzza, Ivana di Paluzza. ma 2 punti, eh? Sì, 1 più 1. Va bene, e sentiamo intanto anche la musica di Cavazzo nel frattempo. La musica che ascoltate è quella della Fisarmonica di Serini, accompagnata da qualcuno e dopo vedremo chi. Ecco, passiamo da Cavazzo a Sauris. A Sauris cosa troviamo? Vediamo un po' qual è la domanda. Questa è la domanda che abbiamo preparato. A Sauris c'è una famosa diga che forma il lago artificiale. Come si chiama? State attenti, non basta dire diga di Sauris perché questo è normale, no? Ecco, neppure il lago di Sauris, è un nome particolare che è inutile che vi aiuti troppo, dovreste saperlo, ecco, difatti c'è già una chiamata. Prego, pronto? Buongiorno, buon Natale a tutti. Grazie altrettanto. È il diga lo sbaramento dei Lumieri. Esatto signora, e chi è che parla? Cornelia da Tolmezzo. Cornelia da Tolmezzo, benissimo, allora anche lei ha preso un punto perché la diga è dello sbarramento del Lumiei, il torrente Lumiei che scende sul tagliamento all'altezza di tra Priuso e Medis. Sì. La risposta quindi è esatta, vediamo un po' se riescono a proporci qualche musica dalla regia. Questa era la musica di Lorenzo, la fisarmonica di Lorenzo di Sauris. Ecco, adesso passiamo a Inemonzo. Voi sapete dov'è Inemonzo, vero? Quindi dovrebbe essere... Ha bruciato la domanda il nostro direttore responsabile perché non doveva nominare il comune, perché la risposta era proprio il comune. Vabbè. Allora passiamo alla domanda di riserva e ogni tanto capita, chiedo scusa alla Iola, e ogni tanto capita anche al direttore di Radio Stereo Carnia di sbagliare, quindi di prendere qualche papera. D'altronde capitano alle migliori famiglie. Ecco, allora diciamo restiamo in Emonzo e vediamo un po' qual è il quiz che ci propone la Iole. In giugno a Enemonzo viene fatta una mostra alimentare. Di che prodotto si tratta? Avete capito la domanda, penso, vero? C'è una mostra alimentare in giugno, state bene attenti, dove quello viene presentato un prodotto. Di quale prodotto si tratta? Prego.
Pronto? E sono Graziella. Ancora Graziella, mi dica Sì, Graziella. è la mostra del formaggio di Malga. Esatto, la mostra del formaggio. Invece lei adesso, se mi sa rispondere, le faccio un quiz, così le diamo 2 punti al posto di 1. In settembre invece c'è un'altra mostra, sempre in Nemonzo, di un prodotto alimentare. Quella della ricotta. Esatto, ma sa tutto su Nemonzo lei, signora. Molto bene, grazie. Va bene. Allora ha 2 punti perché ha risposto correttamente. Chiedo scusa ancora alla Iola perché le ho bruciato una domanda, ma comunque ne abbiamo subito trovata un'altra pronta. Allora adesso devo stare attento qual è. Ecco, passiamo a Treppo Carnico. Treppo Carnico, sentiamo un po' il quiz su Treppo Carnico. Qual è il numero degli abitanti di Treppo Carnico da noi fornito? State attenti, non è quello che viene pubblicato su tutti gli annuari eccetera, ma è quello che noi vi abbiamo dato. D'altronde queste cifre ci sono state fornite in occasione della trasmissione dai vari comuni, quindi dagli uffici anagrafici, quindi questa nostra risposta è più corretta, quantomeno più attuale che non tutte le altre al momento della trasmissione. Quindi quanti abitanti ci sono a Treppo Carnico secondo il numero da noi fornito? Intanto possiamo ascoltare, mentre pensate, il coretto di Treppo, proprio con i suoi auguri di Natale. Ecco, abbiamo la risposta, c'è una chiamata, risentiamo. Pronto? Pronto, sono Ancilla d'Arta. Ancilla d'Arta, mi dica signora. 855. La risposta è più che esatta, proprio fino all'unità. Molto bene, noi normalmente se sono 2 a 3 unità in più o in meno lo diamo sempre per buona. Molto bene, e continuiamo ad ascoltare il coro. Qui vedono 2 punti, signora. Dopo questo canto, che come avete ben capito era un canto adatto alla nostra circostanza, la circostanza del Natale, eseguito dal coro di Treppo Carnico, passiamo a Forni di Sopra. Sentiamo un po' cosa ci propone la Iole. In una intervista a Forni di Sopra ci è stato detto che il loro dialetto ha qualche somiglianza con la parlata di uno stato estero. Sapete dirci quale? Voi sapete molto bene che tanti dicono che il nostro dialetto somiglia all'Austria, alla Germania, un po' di inglese dentro, un po' di tutto, anche se invece è una lingua autonoma. Però ecco, il dialetto di Forni di Sopra, pronto? E sono Graziella. Graziella, mi dica Graziella. Alla Spagna. Alla Spagna, esatto, difatti c'è stato un signore che ha detto che sotto certi profili, sotto certi aspetti, il dialetto di Forni di Sopra, che è un po' diverso dal restante carnico, assomiglia, ecco, a qualche somiglianza con la parlata spagnola. Direi in particolare, non so se è stato poi ripetuto attraverso i nostri microfoni, ma il richiamo era al catalano. Ecco, quindi un altro punto per la signora Graziella. E adesso passiamo in un posto vicino, possiamo dire dove andiamo, ecco, sia Comeglians, e sentiamo prima una musica di un gruppetto particolare di Comeglians. Adesso sentiamo una domanda su Comeglians. È un po' particolare, comunque gli abitanti di Tualis senz'altro sapranno rispondere. A Tualis, comune di Comeglians, c'è una particolare società presieduta da Denis Mazzilis. Sapete dirci come si chiama? Non ha niente a che fare con la musica, la musica era il Povolar Ensemble, ma qui invece vogliamo sapere questa società.
presieduta da Denis Mazzilis. Chissà se qualcuno si ricorda, è una società che è particolarissima, come giustamente ha detto Laiole. Non è una società di elettrica oppure di costruzioni edili o roba del genere, è una società particolare, credo sia l'unica in tutta la Carnia, almeno secondo quanto è nelle nostre conoscenze, di questo tipo. Il timpano era il timpano, però la soplaras. C'è una chiamata, mi pare, sentiamo. Momento se riusciamo, se è una chiamata che riguarda i nostri quiz, sì. Pronto? Pronto? Non so se è giusto. Vabbè, non ha importanza. Ma è quella società per le case, per Ravascletto? No, non è questa, signora, non ci riferiamo a questa qui. Quella delle case è una cooperativa. È una cooperativa della quale noi abbiamo lungamente parlato attraverso la nostra trasmissione. Sì. Questa veramente è una società particolarissima. Ecco, riguarda Tualis e anche Noiaretto, insomma sono i due paesetti vicini nel comune di Coveglians, una società particolare dove veramente non c'è una ricerca del lucro, ecco, non è che facciano certe cose per avere un lucro, lo fanno per fare degli scherzi tra amici e anche per fare qualche manifestazione per il paese. Ecco, vediamo un po' se c'è ancora qualche chiamata. Ringraziamo comunque la signora che ha tentato di dare risposta. Pronto? Pronto? Sì, mi dica, chi parla? I beni di Ravascletto. Di Ravascletto, ecco, mi dica. Beni comuni di Tualis e Noiaretto. No, questi sono i beni frazionali che non ci siamo ancora. Grazie, questa è una particolare veramente società, la ringrazio signora. Intanto se vogliamo ascoltare intanto ancora un po' di musica, aspettiamo un po', poi eventualmente se non ci sono altre chiamate, perché veramente mi rendo conto che la domanda era particolarmente difficile perché... aiutiamo un po', no? Aiutiamole, allora sentiamo, un momento, c'è ancora una chiamata. Pronto? Il comitato dei vigili del fuoco? No, questo è a Comeglians, il comitato dei vigili del fuoco, è un comitato... Ecco, Comeglians e Noiaretto, perché questo è un comitato addirittura di carattere pubblico, che è stato messo in piedi recentemente in linea con la politica dell'intervento, dell'immediato intervento, del pronto intervento che fa parte di una legge. È un'altra cosa, signora, grazie comunque del suo tentativo. Ecco, la Iola mi pare che si metta un po', si lasci un momentino, si lascia il momento così, sente il cuore che gli si scioglie perché dice che ha trovato una domanda un po' troppo difficile, quindi vuole aiutare. Ecco, cerca Iola di aiutare qualcuno. C'è un'altra risposta. Pronto? Buongiorno, sì. Sono sempre la Beppina di Cercivento. Sì, mi dica signora. Non ho capito bene, ma è la Screm Renza e Figli Falegnameria? No, noi l'abbiamo detto, non è una società di quelle comuni, ecco, non è una SPA o una SNC o una SRL. È una società simpatica, particolare. Sentiamo Iola cosa ci vuole. Così. Intanto raggruppa un certo tipo di persone e non tutte, cioè bisogna assolutamente che abbiano certe caratteristiche. Ecco, io ad esempio non potrei farne parte neanche se abitassi a Tualis. Io invece se ci abitassi sì. Ecco, no, neppure io, una volta potevo, no? No, assolutamente. Probabilmente il nostro console, il nostro regista, il nostro tecnico sì. Ecco, che è un ragazzo abbastanza giovane. Sì, potrebbe Aldo far parte. Quindi comunque Aldo, questa società organizza ogni anno la festa della scueta, tanto per aiutare. Per Bacco mi sembra che tu dica troppo, no? Abbiamo detto tutto, facciamo quasi come cos'è il Fantastico 3, dove dicono per far capire che parte dell'Italia stanno in una certa regione, no? Dicono tutto, anche noi diciamo tutto, nonostante questo c'è un po' di difficoltà nella risposta, ci sono stati diversi tentativi peraltro. Tutti estremamente seri. C'è un'altra chiamata, sentiamo, ecco, pronto? Sì, pronto, che parla? Sì, mi dica. La società dei celibi. Esatto, questa è la risposta esatta, è la società maschile intanto, dei celibi, ecco, di Tualis e Noiaretto. Ecco, che nome ha signora, per favore? Di Zovello. Ecco, ha preso nota, e qui dobbiamo dare 2 punti per Bacco, perché è una delle domande più pestifere che ha preparato la Iola per questa nostra trasmissione.
Ecco, allora sentiamo intanto una musichetta, ecco, una bella musica, di quelle nostre tipiche, poi faremo la domanda. Ecco, questo complesso che avete ascoltato in questo preciso momento è quello che ci ha tenuto compagnia nella puntata su Amaro. Sapete dirci come si chiama? Allora intanto, se non c'è la risposta immediata, continuiamo a sentire che è una musichetta abbastanza bella. C'è una fisarmonica, come capite, che è praticamente quella che porta avanti, che conduce l'armonia. C'è una chiamata, sentiamo, pronto? Buongiorno. Buongiorno, chi Sono parla? Regina da Tinau. Oh signora, come sta? Bene? Bene, bene. Tanti auguri signora. Sì, altrettanto a voi altri tutti. Grazie, mi dica. Allora mi sembra Firmino il suo complesso, no? Esatto, Firmino è il suo complesso o Mino è il suo complesso. Comunque la risposta è esatta, quindi un punto alla signora Renzina di Timau. Grazie signora. Adesso andiamo un momento, ecco, arriviamo sull'altipiano di Lauco. Sì. Qui non so se c'è pronta la musichetta per l'altipiano di Lauco. Ecco, sentiamo un momento la musichetta. Sapete dirci in che luogo sono state registrate le interviste per il programma La Carnia riservato a Lauco? Oh, intendiamoci bene in che luogo, non vuol dire in quale paese, perché è a Lauco ovviamente, ma proprio il posto. Ecco, sentiamo, pronto? Pronto, sono Renzina, alla Frasca Verde. Esatto, al ristorante Frasca Verde di Lauco. Ecco, abbiamo dovuto fare questa domanda, grazie signora Renzina, un altro punto. Abbiamo dovuto fare questa domanda anche per ringraziare attraverso i nostri microfoni dell'ospitalità i proprietari del ristorante Frasca Verde di Lauco. E intanto continuiamo a sentire un momento ancora questa musica di Lauco, perché hanno qualche problema un momento in regia, comunque se riuscite a farcela. Ecco, benissimo, sentiamo ancora questa musica. Allora, avete ascoltato questa musica, c'è una signora, mi dice che vuol parlare, ma non per questa trasmissione, dopo, ecco, benissimo, dopo sentiamo una signora che vuole parlare con me, sentiremo dopo alla fine della trasmissione, signora. Allora, avete ascoltato questa musica è suonata, eseguita da un gruppetto di 5 giovanotti, ecco. E questi 5 giovanotti hanno un grosso problema, sono stati per noi a cantare e a suonare, cioè in diverse occasioni, anche alla mostra domenica scorsa, poi abbiamo passato la serata tutti assieme in compagnia, sono dei ragazzi molto simpatici, giovanissimi, appassionati di musica. Suonano diversissimi strumenti, però hanno un grosso problema che è quello del nome da dare a questo complesso. Loro per intanto si chiamano Folk 80. Però hanno la preoccupazione di trovare un nome che a loro non piace, questo qui vogliono trovare uno nuovo. E hanno dato l'incarico alla nostra radio di chiedere ai radioascoltatori alcune proposte. E noi ne abbiamo ricevute un po' di proposte.
E adesso noi le diciamo qui attraverso i nostri microfoni, sperando che siano in ascolto, e poi ci diranno se va bene una di queste, poi eventualmente se vorranno, se non riescono ad afferrare qualche parola, vorrà dire che direttamente glielo sapremo dire. Ecco, se tra questi troveranno quello che fa al loro caso, vorrà dire che cambieranno questo nome e si metteranno uno nuovo. Iole, senti un po', dici un pochino quali sono questi nomi Io proposti. veramente preferivo che li leggevi tu. Allora, lo leggo io, ecco. Classic folk, oppure folk in classic. Lauken folk, cioè il folklore di Lauco praticamente. Folk 5, questa è una radioascoltatrice che lo propone, Folk 5, cioè folklore 5 verrebbe dire. Poi i Val di Lauco folk, ecco questo qui è il nome di un radioascoltatore. I Magnifici 5, oppure i Stereocarnia folk. Ecco, sono tutte queste proposte che potete con tranquillità studiare. Se qualcuno vuole telefonare anche qualche altro nome, noi siamo qui per aspettare, può telefonare anche nel corso della trasmissione, noi aspettiamo e li comunicheremo ai nostri amici di Lauco. Ecco, siamo arrivati quindi al ristorante Pescavede di Lauco, adesso passiamo nella capitale della Carnia, a Tolmezzo. Ecco, Tolmezzo, qui avremo qualche problema noi di organizzazione, però credo che da parte vostra non sia molto difficile rispondere a questo quiz. Sentiamo un po' qual è il quiz. Sapete dirci almeno 5 delle società sportive del comune di Tolmezzo? Tra quelle da noi menzionate, ovviamente, ne abbiamo menzionato un 26 mi pare, ecco, ce ne occorrono 5. Pronto? Sono Graziella. Graziella, che mi dica Graziella, guardi, dovrà avere la bontà che noi dovremmo confrontare perché è un elenco abbastanza lungo, mi dica intanto. Allora, la Proto al mezzo, Questa va bene, sì, la Virtus al mezzo, la Virtus Tolmezzo, esatto, la Romano Cimenti, esatto, il circolo. la Bocciofila, Al momento questo dobbiamo andare a vedere, al momento la bocciofila c'è senz'altro, ma lo vogliamo controllare. La bocciofila però ha un nome, la bocciofila, signora. E allora teniamolo non buono per adesso, intanto ce ne dia qualcos'altro, ne ha date 3 di buone. il tiro a segno Giorgini, Tiro a segno Giorgini, tiro a segno Tolmezzo, sì. la Società dei Pescatori Moby Dick, Mi pare anche che questa sia esatta, adesso però prendiamo Moby Dick, sì. Società Pescatori Sportivi Moby Dick, ecco, allora 5 è riuscita, adesso le dirò subito che la società bocciofila è Val Boots, quindi volevamo avere anche questo per darla per buona. Comunque lei ha risposto, cioè ha dato 5 nominativi di 5 le altrettante società sportive che noi abbiamo elencato riguardanti Tolmezzo, e la risposta quindi la diamo per esatta e ha preso un altro punto, signora Graziella. Bene. Molto bene, Sì. veramente brava. Ecco, adesso io vorrei sentire un po' di musica, tanto per interrompere questo parlare continuo che ogni tanto mi fa anche fare qualche paperina che non desidererei di non fare, ecco.
prima di passare all'intervallo di metà trasmissione, vorremmo proporvi una domanda di carattere generale, cioè tutte le domande precedenti riguardavano specificatamente uno dei comuni da noi trattati. Qui invece la domanda è di carattere generale. Chiaramente, essendo di carattere generale e non essendo molto difficile rispondervi, per questa domanda daremo 3 punti. Vi diciamo subito e vi elenchiamo così brevissimamente i regali che sono in palio. Ci sono 12 dischi, e sono i nostri dischi caratteristici fatti esclusivamente per le nostre trasmissioni per quiz. Poi c'è una bottiglia di Picolit messa a disposizione dal presidente della radio, Cesare Gobbo. Ci sono delle bottiglie di spumante e alcune cassette su comuni, cioè praticamente la copia della trasmissione riguardante il comune che a voi sta a cuore. La suddivisione, cioè la suddivisione di questi regali verrà fatta al termine della trasmissione in base al punteggio che ciascuno di voi avrà preso. Allora diciamo che su questa domanda di carattere generale che ora vi propone l'Aiole ci sono in palio 3 punti. Sapete dirci i nomi dei 12 comuni oggetto del terzo ciclo del programma La Carnia? Quindi è molto facile, questa qui è una domanda facilissima, si tratta soltanto di trovare fuori 12 comuni in maniera corretta. Pronto? Pronto? Sono Graziella. Graziella, mi dica signora. Allora, Raveo. Esatto. Forni di sotto e forni di sopra. Sì. Preone. Sì. Cavazzo carnico. Sì. Sauri. Sì. Enemonzo. Sì. Treppo carnico. Sì. Comeglian. Sì. Amaro. Sì. Glauco. Sì. E Tolmezzo. Esatto, e si vede che lei ha seguito abbastanza bene anche la nostra trasmissione, cioè tutte le nostre richieste. Dicevamo che era semplice la domanda proprio per questo. Allora, 3 punti signora. Va bene, Grazie. Dicevo alla signora prima che è abbastanza semplice perché sono già stati elencati da noi nel corso di questa trasmissione, quindi era molto facile. Dopo andremo sulle domande un po' difficili, però nel frattempo facciamo questo break, questo intervallo, questa sosta nella trasmissione e riprenderemo fra 3-4 minuti circa. Se ami la natura, arreda la tua casa con il legno. Non sai dove andare? Ma da Ferdinando Maieron arrivo di Paluzza. Ferdinando Maieron ti arreda la casa da cima a fondo con mobili rustici su misura e con il più caldo materiale, il legno. Non indugiare oltre. Ferdinando Maieron è la soluzione per tutti i tuoi problemi di arredamento. Ferdinando Maieron, arrivo di Paluzza, sulla strada statale Tolmezzo Paluzza, telefono 77 53 30.
Ecco, riprendiamo la nostra trasmissione La Carnia, dedicata ai quiz relativi al terzo ciclo della trasmissione stessa. Abbiamo già rovinato tutti i comuni almeno 2 volte, ecco. Adesso facciamo una domanda di carattere generale che questa è veramente difficile, al punto che daremo un punteggio straordinario a chi saprà risponderci con esattezza a questa domanda. La sentiamo prima di tutto dalla Iole. E vorrei ricordare un momentino di nuovo il numero di telefono 0433 il prefisso, 2196 il numero di telefono, oppure 2773. Ed ecco la domanda: sapete dirci i nomi dei 12 sindaci del terzo ciclo del programma La Carnia? Quindi guardate che ce ne sono 12 da dare, io mi rendo conto che non tutti possono conoscere i nomi dei comuni, cioè dei sindaci di tutti i comuni della Carnia, però ecco, tentiamo, bisogna tentare almeno un po' alla volta. Questi sono stati dati tutti i nomi sono già stati dati, quindi aspettiamo la chiamata, mi pare ce ne sia una in arrivo. Ecco, pronto? Pronto? Io dico quello che so. Ecco, mi dica intanto, signora, come si chiama? Vanda di Paluzza. Va bene, allora mi dica. Forni di Sotto. Sì. Bruno Nassivera. Ed è esatto. Preone. Sì. Fabio Pellizzari. Esatto. Cavazzo Carnico. Sì. Franceschino Barazzucchi. Esatto. Enemonzo. Sì. Rugo e non so il nome. Va bene, la diamo per buona. Non so il cognome Giacomo. e basta. Sì, si chiama Giacomo comunque, signora. Sì. Forni di Sopra, Franco Corradazzi. Franco Corradazzi, esatto. Comildian. Sì. Lucio di Piazza. Esatto. Amaro. Sì. Ermenegildo dell'Angelo. Perbacco, signora, Lo brava. sa tutti lei. Lauco. Sì. Il sindaco qui era assente. Sì, però abbiamo dato il Però non hanno detto il nome. Sì, l'ha detto un signore nell'intervista. Nell'intervista. Sì. Comunque lei lo sa, signora, ce lo dica. Non saprei No, adesso. fa niente, non ha importanza. Allora, intanto vediamo se ne sa qualche altro. Mancano ancora alcuni, ecco. Aspetta, allora, Gino Piutti, sindaco di Tolmezzo. Esatto. Igino comunque. Sì, Gino. Gino sì. Piutti Sì. a Tolmezzo. Sì. Quello di Alauco non mi viene. Sì, poi manca quello di Saures. Manca Lauco, Sauris Treppo e Carnico. Treppo Carnico, signora. Treppo Carnico. Beh, è abbastanza comune. Questa è la Treppo. È abbastanza comune il cognome perché ce ne sono tantissimi con questo E cognome. lo sai, Plazzotta? No. No, signora. Vabbè, comunque. Elio Craigero. No, No. neppure, signora. 8 buoni. Vabbè, allora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 buoni. Ecco, diamo 8 punti. Va bene, Iola? Sì, mi dispiace perché Treppo. Beh, facilissimo comunque, facilissimo. Comunque adesso aspettiamo se qualche altro. Il nome della signora che io ho perso. La signora, per favore, il nome. Vanda. Vanda, no? Sì. Vanda, sì. Allora, ecco. più 8 punti più uno di prima fa 9. Ecco. Ecco, allora vediamo se qualcun altro sa dirci i nomi del sindaco di Sauris, di Treppo Carnico e di Lauco. Di Lauco e di Raveo. Ah, manca anche Raveo. quello di Raveo, Ecco. sì. Allora Sì, abbiamo esatto. ancora 4 nomi che vorremmo sapere, se qualche altro radioascoltatore o radioascoltatrice ci chiama per darci i nomi di questi 4. Dunque diciamo il sindaco di Raveo, il sindaco di Sauris, il sindaco di Treppo Carnico e il sindaco di Lauco. Qui c'è l'Aldo Giorgi, il presidente della radio, che ci fanno cin cin con un bicchiere di spumante, però a noi non hanno niente da bere. C'è una chiamata, pronto? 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 È un falso allarme. Ecco, adesso invece è arrivata quella buona. Pronto? Buongiorno, tento quello di Treppo Carnico. Che mi dica chi è? Decilia Delchi. Decilia Delchi, esatto, chi è che parla, signora? Ivana. Ivana, benissimo. Gli altri non li so. Non li sa, bene, un punto anche a lei, signora. Un punto per... Quindi Ivana fa 3 punti finora. Ecco, allora adesso aspettiamo il nome del sindaco di Lauco, il sindaco di Raveo e il sindaco di Sauris. Vediamo un po'. Anche il sindaco di Sauris ha un cognome molto comune in Sauris.
Sì, direi che quando si sente quel cognome si sa subito da dove proviene la sì. persona, vero? Ecco, c'è una chiamata di nuovo, pronto? Pronto? Sì. Il sindaco di Sauris è Adriano Petris. Chi è che A cui parla? faccio tanti auguri. Grazie. È la Cornelia di Tolmezzo. Cornelia di Tolmezzo, va bene, esatto. Lei non Io sa... posso dire gli altri, ma non so i nomi, so solo i cognomi. Va non bene, importa, bastano è i cognomi, sufficiente. Quello signora. di Raveo è Aris. Aris Cavallierelli, sì, esatto. Quello Di Lauco, di signora. Lauco è l'ingegner Pellegrini. Esatto, Esatto. Olinto Pellegrini. Ecco, Sì. così abbiamo E completato. gli altri son Piucci, Lei, sì, va bene, Corragazzi, quelli sono già tutti. stati dati. Allora lei ha risposto a 3 domande, ecco, a 3, e quindi ha 3 punti, signora. Grazie. Hai preso nota, Iole, del nome e tutto? Sì, lei Va ha, bene. ha dato Ecco, 3. Lauco, Sauris e Ares. Sì, abbiamo- Allora ha 4 punti perché ne aveva uno di Ah, ne più. aveva uno da prima, quindi ha 4 punti già sul chiasta, si dice in Cianiel. Benissimo, allora sentiamo un po' una musichetta, tanto per interrompere un momento queste chiacchierate, e prepariamo, state attenti che faremo un'altra domanda di carattere generale molto ma molto importante. Eccoci alla seconda domanda di carattere generale, anche questa è abbastanza difficile perché bisognava stare molto attenti nel corso delle trasmissioni, e voi sapete molto bene che in genere in tutti i paesi, ma non soltanto in Carnia, dappertutto, le donne sono prevalenti sui maschi, sugli abitanti maschi, però qui in Carnia abbiamo una particolarità, anzi 2 particolarità, sentiamo quali sono. Sì. Nel terzo ciclo abbiamo trovato 2 comuni che hanno abitanti in prevalenza maschili. Sapete dirci quali sono? Pensate un po', in qualche comune c'è anche questa fortuna che gli uomini siano superiori alle donne, e volevamo sapere quali sono dunque questi 2 comuni fortunati. La Iole non è d'accordo, ma insomma è ovvio che sia così. Dunque cercate di fare mente locale, vorremmo sapere in quali 2 comuni del terzo ciclo la popolazione maschile supera quella femminile. C'è una chiamata in arrivo, mi pare, sentiamo un po'. Ecco, pronto? Sono Ancilla. Ancilla di Arta. Arta, sì, mi dica signora. Provo. Sì, provi. Forni a Voltri. No, questo non è giusto. Era in un altro ciclo anche. Era nell'altro ciclo, cioè parliamo di questo terzo ciclo, sì, cioè tra Raveo, Forni di Sotto, Preone, Cavazzo Carnico, Sauris, Nemonzo, Treppo Carnico, Forni di Sopra, Comeglianza, Amaro, Lauco e Tolmezzo. Non lo sa, vabbè, sentiamo un po' se qualche altro riesce a ricordare. Signora Ancilla? Ancilla? Ha già chiuso? Già chiuso, sì. Comunque, digli pure, gli puoi dire, Ecco, ti sta sentendo. Niente, volevo chiedere che ci leggesse magari in diretta una sua poesiola, perché so che scrive delle poesie bellissime e le abbiamo anche mandate in onda varie volte. Comunque se vuole richiamare dopo, magari risponde un quiz e ci legge una sua poesia. Ci farebbe molto piacere. Ecco, pronto? C'è una chiamata, pronto? Pronto? Sì? Io tento. Sì, mi dica chi è. Lauco. Prima di tutto mi dica chi è. Sono Vanna di Paluzza. Vanda. Vanda. Sì, Vanda di Con Paluzza. maschi 722. Perbacco, lei è perfetta. Lauco ha 722 maschi contro 700. Contro 711 femmine. Esatto, questa è la risposta esatta. C'è ancora un altro comune, non lo sa l'altro? L'altro, dopo di Lauco. Beh, no, un altro comune è comunque che... È andato in onda prima comunque. E l'altro comune è andato in onda prima di Lauco, se voleva sapere quello. Sì, può darsi che sia Forni di Sopra. No. No. Allora teniamo buono Lauco Allora, e buono, manca teniamo l'altro. buono. Qui ci vogliono 2 punti per questa 2 risposta, punti. ecco, e altri 2 punti li teniamo a disposizione per l'altro comune. Se qualcuno sa rispondere, mi pare che ci sia una chiamata. Ah no, c'è un falso allarme.
Intanto sentiamo una musichetta, gli diamo un momento di tempo, qualcuno può consultarsi con gli amici che ha vicino. Nel frattempo arrivano diverse chiamate, ma pretendono che sia il Cesare Gobbo a dire se rispondono bene o meno. Cesare Gobbo non conosce assolutamente le risposte. Le risposte scusa, anche lui avrà ascoltato le nostre trasmissioni, speriamo. Ma non le conosce. Regista. Sì, ma anche noi che le abbiamo fatte probabilmente ci troveremo in difficoltà a rispondere a qualche domanda fatta da terzi. Infatti la risposta la conosce bene, la conosceva fino all'inizio della trasmissione soltanto la Iole. Dall'inizio della trasmissione in poi io, adesso sentiamo, pronto? Sono Ivana. Ivana, mi dica signora, sì. Dunque Ligossullo? No, Ligossullo no signora, e poi mi pare che Ligossullo sia nell'altro, cioè sì, era ma nell'altro ciclo, è in uno dei comuni di questo ciclo. Allora... Sì, comunque anche Ligossullo è esatto, Sì, è solo che era nel ciclo precedente. Ciclo precedente però. Grazie comunque signora. Buongiorno. Arrivederci. Dunque stavo dicendo che io conosco adesso le risposte perché ho sotto mano l'elenco delle domande eccetera, nessun altro le conosce, quindi la cosa fatta in maniera molto seria, questo intendevo dire io Iole. Pronto? Pronto, io ritento. Sì, mi dica. Forse Tolmezzo, No, che ha Tolmezzo. 5.088 abitanti. No, 10. Sì, beh, adesso se vuole con un momento di pazienza troviamo fuori i dati precisi. Allora Tolmezzo Ecco, vediamo un po'. 5.088 maschi e 5.357 femmine, quindi ha molte femmine in più. In più. Sì, sono quasi 300. No. Sono... Il comune è un altro e aiutiamolo un momentino dicendo che è composto da 2 parole, no? 2 parole, va bene, ecco, 2 parole. Mi pare che sia l'unico con 2. No, ce ne sono parecchi. 1, 2, 3, 4. Con 3 parole, 2. Con 2 parole, 2. Pronto? Pronto? Sì? È Cavazzo Carnico? No, mi dispiace. La seconda parte assomiglia Prato molto. Carnico. Prego? Prato Carnico. No, Prato Carnico è di un ciclo precedente, signora. Buongiorno. Grazie, arrivederci. Beh, a questo punto credo sia molto semplice. Dovremmo, sì, appunto, c'è soltanto per esclusione ormai, ecco. Pronto? Sono Graziella. Sì, Graziella, mi dica. È Treppo Carnico? Esatto, Treppo Carnico, che ha, le possiamo dare un solo punto questa volta, perché... Però se ci dice il numero, magari se ci dice il numero... No, non lo so. Ecco, perché immagino, perché non possiamo dare 2 punti, abbiamo detto ecco, praticamente allora, tutto. Comunque a Graziella gli diamo il punto per la risposta e diciamo anche i dati. Sono 428 gli uomini e 427 le femmine, quindi qui c'è solo il parroco, ecco le differenze, il resto sono tutti appaiati, ecco, per Treppo Carnico. Adesso io direi di ascoltare ancora una musichetta mentre ci organizziamo per queste domande di tipo particolare, cioè sui vari comuni che continueremo a fare. Intanto io prego la Iole di fare dare una prima classifica, così di cercare di menzionare i numeri, cioè i punti che le varie concorrenti hanno già ammucchiato. Allora Brollo Graziella 10 punti, Ancilla 2 punti, Vanda di Paluzza 11 punti, Ivana 3 punti, Cornelia 4 punti, Ida Zovello 2 punti, Renzina 2 punti. Le altre non hanno risposto esattamente. Esatto, va bene. Allora avete sentito la classifica. Vi dobbiamo intanto anche ricordare che come al solito è aperta la mostra delle fotografie qui al Palazzo Frisacco a Tolmezzo. Quest'oggi, dato che anche ieri sono stati moltissimi a visitare nonostante fosse stata aperta soltanto dalle 14 alle 16, e rilevando che nel giorno di festa c'è molta gente che arriva soprattutto verso le 4 meno un quarto, 3 e mezza, 4 e 10 eccetera per la visita, la mostra quest'oggi resterà aperta fino alle 18. Quindi avete la possibilità di visitarla, perché dovete sapere che la mostra si chiuderà il 2 gennaio con la cerimonia di premiazione di coloro che hanno inviato le fotografie e con la partecipazione anche delle varie autorità della Carnia. Quindi cercate di venire a visitare questa mostra, che è stata patrocinata, come ben sapete, dalla comunità montana della Carnia e dal comune di Tolmezzo.
Ci sono stati, possiamo dire che sono stati oltre 1300 i visitatori che hanno firmato. Resta aperto tutti i giorni dalle 10 alle 16 tranne il martedì. Oggi resterà aperta fino alle 18 per consentire a coloro che si muovono tardi di casa di poterla visitare. Intanto riprendiamo intanto con le domande particolari. Sentiamo una su ecco, Forni di Sotto, ad esempio. Ecco, a Forni di Sotto c'è una famosa cosa tipica, molto pregevole, che una coppia identica è stata fatta e montata in una nota città americana. Sapete dirci cos'è? Allora avete sentito, avete capito bene la domanda? C'è già una... Prego, pronto? Pronto, è la Fontana. Pronto? È Sorrentina. Non si sente. Pronto? Mi deve scusare signora, non ho sentito bene, mi dica la... Sì, è Sorrentina da Timao. Benissimo signora, È sì. la Fontana, no? La Fontana, esatto. Del Canada, una cosa. Esatto, è stata portata fatta una copia e portata montata in una città in Canada. Almeno se questo è giusto quanto ci hanno detto, questi sono i nostri appunti qui. E quindi alla Renzina un altro punto, grazie signora. Passiamo ancora ad una nuova domanda. Ecco, allora facciamo questa qui? Va bene, quella cioè, non diciamo di Preone, ecco. Sì, allora il sindaco di Preone ci ha dato alcune ipotesi sul significato del nome Preone. Vogliamo sapere... Un pressappoco, ecco, almeno una di queste parole da dove deriva... Una di queste parole da dove deriva il nome Preone. Non occorre che ci sia la parola esatta, basta almeno il significato, ecco, il significato perché si chiama Preone. Ne ha date 3-4 ipotesi, ma a noi basterebbe una, ecco, noi diamo un punto per ciascuna di queste ipotesi, se ce la sapete spiegare. Ecco, c'è già una risposta in onda. Pronto? Sono Graziella. Mi dica Graziella. Ma io ho fatto sì. 3-4 parole qui di appunti. Sì. Priones, che deriva da primi uomini. Esatto. Poi ho scritto dal latino Petrones, Petra. Sì, da pietra, luogo di pietra, sì, esatto. Poi basta così, le dobbiamo dare 2 punti per forza, insomma, è stata così diligente di prendere giù anche gli appunti. Fatto primi homines, sì. Ecco, sono primi uomini al di là dell'acqua, ecco, questo era il significato, e da Petrone o pietra, da Petrone, luogo di pietra. Sì. Dunque la risposta è data, dobbiamo dare 2 punti alla Graziella. Grazie signora. Ecco, passiamo ancora a Raveo? Sì, possiamo passare a Raveo, però dobbiamo sentire qualcosa prima di tutto. Ecco, sentiamo un momento, un momentino. Allora, state attenti alla domanda che la Iola vi fa. Dunque, a Raveo Fritz Fausto ci ha suonato la fisarmonica. Sapete dirci cosa ha fatto anche nella colonna sonora? Quindi qui state attenti, la risposta è molto specifica, ecco, bisognerà che la colonna sonora vada giù completamente, non vorremmo sentire. Lui ha suonato la fisarmonica, ha fatto poi anche un'altra cosa, oltre che suonare la fisarmonica. La domanda, ecco, pronto? Sono Graziella. Graziella, mi anche dica. Il cantante. Ha fatto anche il cantante, infatti vediamo un po' se è vero, ecco, perché non vorremmo che dicessero che inventiamo le risposte.
Guardando i miei ricordi fra le cose del passato, come in film ho riveduto ciò che il tempo ha superato. In un guardaro... Ecco, abbiamo avuto la conferma da questa registrazione, della ripetizione di questa registrazione, che la risposta dataci è esatta, cioè oltre che aver suonato, Fausto Vritz ha anche cantato, come sentiamo che canta. Adesso vediamo un po', andiamo a Cavazzo un momento, andiamo a Cavazzo, Iole. Sì. Sentiamo... Facciamo prima la domanda? Sì, facciamo la domanda, direi di fare la domanda. Allora, la colonna sonora di Cavazzo è stata allietata da 2 fisarmoniche, una è quella di Serini e l'altra che stiamo ascoltando, di chi è? Ecco, adesso l'ascolteremo adesso. Ci vorrà un momento di pazienza per raggiungere il punto esatto di questa fisarmonica, anche perché, ecco, sentite, ci sono 2 le fisarmoniche, una è di Serini, l'altra di chi è? Ecco. Abbiamo già una chiamata, speriamo sia la risposta esatta. Pronto? Speriamo, Serini Polk. No, a parte il complesso. Almeno No. Serini e Serini Polk. Ecco, forse non ci siamo capiti bene sulla domanda. La domanda era questa, signora. La colonna sonora di Cavazzo è stata allietata da 2 fisarmoniche che noi abbiamo ascoltato adesso. Una è quella di Serini, l'altra fisarmonica di chi è? Cioè mi interessa il nome e il cognome oppure solo il Hanno cognome? suonato canzoni diverse. Sì. Ecco, se erano 2 che suonavano, ecco. Allora, uno è Serini, l'altro è un nome, so che è un po' difficiletto da ricordare tutto, però d'altronde i quiz sono fatti anche per cercare di sollecitare l'attenzione e lo sforzo anche mentale dei nostri radioascoltatori, ecco. Altrimenti sarebbe tutto troppo facile, forse mi metterei a giocare anch'io perché la Iole non è proprio tanto cattiva nel fare le domande, ecco. Passiamo a un'altra domanda. Va bene, intanto forse. passiamo a un'altra domanda. Un momento, c'è una chiamata, allora sentiamo un po'. È un falso allarme, ogni tanto arrivano delle chiamate anche estranee alla nostri quiz. Pronto? Pronto, sono Ancilla. Ancilla, mi dica. Mi sembra Firmino, come si chiama quello di Amaro. No, beh, quello è Firmino di Amaro. No, beh, allora diciamo noi perché altrimenti corriamo il rischio di dire troppo. Mi dica, Ascoltiamo momento, un momentino la musica della fisarmonica proprio di questo signore. Ecco, Ancilla, non importa se non sa la risposta, ha sentito prima che le avevo fatto una gentile richiesta. Ecco, ci può esaudire questa richiesta natalizia? Ma non so neanche quale dire. Una qualsiasi, sono tutte belle. Una magari una corta, ma che faccia piacere. Sole sere, al tocca il sorelli sui clap, mi corre il sudore bonose, mi cali in asfalto stai bracci, e stracche la mia vita da giornate. I pensieri così dentro di me han sapore di una rosa ormai sbozzate, di arie fresche che d'ogni passa e suole vie, a cale l'ombre sole sera, mi sieringhi voi cencefadie. Finita? Grazie signora, Grazie. Veramente bella. Guardi, risposte non ce ne sono pronte, allora diamo per scontato che ci ha risposto lei. Ecco, diciamo subito la risposta qual è: Coidessa. Questo è il nome dell'altro fisarmonicista, Roberto Coidessa. Quindi le diamo il punto non per la risposta, ecco, le diamo il punto perché ci ha recitato così bene questa poesia e la ringraziamo di gran cuore. Passiamo ad altro e arriviamo a Sauris. Sì. Sentiamo un po' la domanda su Sauris. A Sauris parlano un dialetto di estrazione straniera. Di che lingua si tratta? Beh, questa è una domanda semplicissima per Baco, qui la risposta deve essere immediata. Pronto?
Ecco, un momento solo che... Ecco, pronto? Sono Renzina. Renzina mi dica. Tedesco, no? Sì, è come se non deve sapere lei che è di Timau per Bacco. Con tutto quel popò che abbiamo avuto quest'anno. Appunto che avete avuto quell'incontro anche tra le tre comunità Sappada, Sauris e Timau, vero? Dove si parla appunto questo linguaggio di estrazione tedesca, addirittura un tedesco arcaico. Sembra poi già tutti gli studiori. Benissimo, la ringrazio signora Renzina. Un altro punto allora aggiungiamo al suo paniere che mi pare si stia ingrossando un momento, ecco. Allora vediamo un po', c'è una domanda che mi interessa, anche questa qui probabilmente molti hanno preso l'appunto, no? C'è... Beh, vuoi fare adesso questa qui? Non so, io direi di poterla fare, anche perché il ritrovarci così con delle parole antiche forse può piacere, Va alla bene. nostra gente. Vediamo un po'. Allora facciamo questa fuori programma per intanto. Sì. Come veniva chiamato a Preone lo sbieco in fondo alla gonna? Ecco, questa qui è una notizia che è stata data per l'esattezza e sono stati fatti 3-4 richiami, per la verità, a 4 parole friulane. Questa riguarda il costume che veniva indossato a Preone poi in Carnia. Pronto? Sono Graziella. Mi dica Graziella. Scalembri. Scalembri, esatto. Scalembri era una parte della gonna riportata in fondo, in sbiego, non in dritto come normalmente è, e normalmente aveva sempre, o era a quadri di tipo scozzese grande, oppure di colore comunque diverso dal resto della gonna. Lo scalembri. E così abbiamo imparato anche un'altra parola del Friuli. Intanto possiamo proseguire un momento con... Pronto, c'è ancora una chiamata. Pronto, sono stata preceduta, comunque io attendo se posso rispondere alla prossima. Alla prossima, allora la facciamo io subito. gliela allora. faccio subito Sì. allora. In Enemonzo abbiamo nominato uno scrittore contemporaneo che è anche collaboratore di Radio Stereocarnia. Come si chiama? Collaboratore? Sì, è nostro collaboratore e anche uno scrittore di chiara fama. Uno che ha avuto diversi premi, signora, in poesia ad esempio. Fuori di qui, intendiamoci. Sì, non scrive soltanto anche a su livello- quotidiani. Non saprei. Non lo ricordo. Beh, allora guardi signora, allora lasciamo Me che... ne faccia un'altra eventualmente. Beh, Sì, dopo richiama magari, dopo richiama, signora. non possiamo come tenere impegnato. come si chiama, signora? Wanda, Ah, sempre Wanda. Wanda, va sono bene. appena io. Ecco, allora magari richiama dopo per un'altra che magari sa la risposta esatta. Pronto? Sono Graziella. Sì, mi dica Graziella. Fulvio Castellani. Fulvio Castellani, la risposta esatta di Enemonzo. Come sapete è un impiegato, scrive diverse poesie, collabora con la nostra radio ed è stato menzionato nel corso della trasmissione su Enemonzo, quindi si tratta proprio di Fulvio Castellani. Quindi un altro punto, qui corriamo, sono tutti che corrono con questi punti, non si riesce nemmeno a tenere il conto esatto, anche se Iola è come al solito molto precisa. Andiamo un po' a Treppo Carnico, ecco, ritorniamo a Treppo Carnico. Sì, magari mi piacerebbe sentire una musica di Treppo Carnico, se è possibile. Chissà se è possibile. Dalla nostra regia doppia regia abbiamo oggi. Sono 2 regie, è un po' difficile per quanto riguarda trovare queste... Beh, non ha importanza. Eventualmente facciamo la domanda successiva e poi arriviamo a Treppo Carnico. Sì. Ecco, allora facciamo questa qui, abbastanza semplice comunque, Semplicissima. anche se è particolare. Semplicissimo. Qual è il capoluogo di Forni di Sopra? Allora avete capito, voi sapete che Forni di Sopra è uno dei diversi paesi della Carnia, dei più paesi della Carnia comunque, che non hanno nessun paese, nessun paesetto, nessuna delle frazioni nessun paese che si chiami, che abbia il nome, non so, tipo Verzegnis, non c'è nessun paese che si chiama Verzegnis. Forni di Sopra è uno di questi. Il capoluogo dove si trova? Pronto? A Vico. Chi è che parla, per favore? Wanda Paluzza. Ecco, benissimo, signora ha risposto esattamente. Va bene. Infatti il capoluogo di Forni di Sopra si trova a Vico. Grazie. Allora sentiamo un po' il corretto così, Vabbè, allora rimandiamo la musica di Treppo Carnico, facciamo comunque la domanda che mi interessa in maniera particolare. Chi è il presidente della Proloco di Treppo Carnico? Ah, sentiamo un po'. Beh, forse ho sbagliato domanda. Chi è presidente della Proloco di Treppo Carnico? Ma vuoi proprio dare una mano a questi radioascoltatori che riescano subito a capire, a individuare almeno se si tratta di un nil o un la, chissà. Bene, allora avete capito il nome, pronto? Pronto? Pronto, sì. Vorrei rispondere a questo. Elio Cortoletti? No, ha detto che non è il presidente, per Bacco. Non è, comunque la risposta non è esatta, signora. Un'altra si può tentare Buongiorno. nuovamente. Buongiorno.
La domanda è pronto? Pronto? C'è anche un bambino. Pronto? Dica pure. Come ti chiami? Fiammarella. Sì, ecco, ma come ti chiami? Luigina. Luigino. Di Treppo? Sì. Luigino di Treppo. Allora dimmi, mo, chi è presidente Ha della già Pro? detto lei. Luigina. Fior Mirella l'ha già Fior detto. Mirella, no, hai detto. Non hai detto Fior Mirella? Sì, ecco, sì, appunto, avevo capito prima, volevo sapere che il nome. Comunque il presidente della Proloco di Treppo Carnico è un caso un po' raro, ecco, diciamo, è la signora Mirella Fior. Mirella Fior. Quindi ti diamo un punto, Luigino? Vediamo un po'. Prego, Grazie a te, arrivederci. Ciao. Vediamo un po' cosa abbiamo, poco tempo più a disposizione, comunque cerchiamo di andiamo esaurire avanti anche così. questa seconda serie, andiamo Sì. avanti senza problemi. Dunque, subito facciamo questa domanda. A Comelians abbiamo nominato 2 poeti. Uno si chiama Paolo Marin e sapete dirci qual è l'altro? Quest'altro poeta mi pare lavori attualmente a Roma, non è stato detto per la trasmissione, però è uno che ha scritto diversi volumi di poesie. Sono poesie normalmente impegnate in termini sociali. Pronto? Pronto? Sì, pronto, chi parla? Per favore? Ancilla, mi dica signora. Zanier, Sì, Leonardo Zanier, esatto, la risposta è esatta. Un altro punto alla signora Ancilla. Passiamo Ecco, subito alla passiamo domanda. subito all'altra. Quali sono i confini amministrativi di Amaro? Ecco, vorremmo sapere con quali altri comuni confina Amaro. Sono 4 i comuni, quindi possiamo dire che sono Sì, 4. 4 i comuni che circondano il territorio di Amaro. Vediamo un po' se qualcuno è in grado di risponderci. C'è, mi pare, già una chiamata, viene passata. Pronto? Pronto, sono Ancilla. Ancilla ancora, mi dica signora. Quello di Amaro è con Moggio Udinese, Esatto, con Tolmezzo, sì, con Cavazzo sì. e con la Carnia. Della Carnia, il la comune Carnia che della fa comune? Carnia. Qual è il comune della frazione Carnia? Perché Carnia non fa comune da solo. Comune di? Venzone. Di Sì, Venzone, esatto. esatto, sì, la risposta esatta. Allora, i confini amministrativi di Amaro, quindi diamo un altro punto alla signora. Ecco, e sono esattamente Tolmezzo, Cavazzo Carnico, Venzone e Moggio Udinese. Passiamo nuovamente ad un'altra domanda. Sì. A Lauco abbiamo parlato dei GANS. Cosa sono? Attenzione, i GANS, ecco, sono stati dati almeno 2 definizioni, ma che poi in fondo si equivalgono. Vorremmo sapere quali sono queste definizioni che le ha date un maestro di Lauco, che appunto è particolarmente ferrato in storia. Ecco, sentiamo, pronto? Sono Ancilla. Ecco, mi dica Ancilla. Sono le tombe longobarde. No, vabbè, ma abbiamo parlato i GANS, è vero, si richiama un po' alle tombe, ma il significato della parola GANS. Pronto? Sono No, niente. non sapevo. Passiamo No, avanti. ha dato qualcosa, lei ha detto qualcosa abbastanza vicino, ma non... Gli scavi delle tombe. No. No, sono delle persone, signora, i GANS sono delle persone. Sì, i resti delle persone che hanno trovato. No, erano le tombe, si ritengono che Queste siano... tombe hanno trovato dei resti lì. No, Delle ossa? Ecco, non il momento- possiamo dare il punto. Sì, il punto qui non si può dare, adesso aspettiamo, c'è un'altra chiamata. Pronto? Pronto? Sì, mi dica chi... Sono dei giovani selvaggi che vivevano vicino alle rocce. Esatto, sì. Questa è una domanda che la possiamo prendere, dare per buona, vero? Perché Sì. int salvadia, questo era il termine che diceva, gente selvaggia, e che era una troncatura longobarda, ecco, questo qui avevo ragione la signora un pochino di prima, di pagans, cioè di pagani, gente selvaggia. Quindi Ecco, chi a chi parla? possiamo dare il punto? Chi parla? Sì. Ida di Zovello. Va Ida bene. di Zovello Ida di Zovello. ha un punto, va Bene, benissimo. buongiorno, grazie. Grazie a lei, signora. Passiamo alla domanda del capoluogo. Sì, altrimenti sembra che lo vogliamo trascurare Semplicissima, invece. semplicissima, no? Come si chiama il museo di Tolmezzo? Per Bacco, questo è il museo più bello di tutto il mondo, ecco. È il museo sicuramente il migliore di tutta Italia e probabilmente anche dell'Europa. Su questo museo anzi dovremmo parlare un po' più a lungo per farlo conoscere anche a quelli che non lo hanno visitato. La risposta, ecco, sentiamo, pronto? Museo Carnico. Un momento signora, mi dica prima di tutto come si chiama. Ida di Zovello.
L'Italia di Dubai. No, noi vogliamo veramente il nome completo. Quello Cioè si usa dire Museo Carnico, però ha un nome veramente specifico. Museo Bortani? No, signora. Ha un museo, cioè è scritto fuori, è scritto molto chiaramente. Però noi l'abbiamo menzionato, insomma, Sì, in questo comunque si usa chiamarlo in quei modi lì, però c'ha un... Museo Carnico. Ecco, Sì. il nome vero non è quello. Ecco. Grazie. Sentiamo un po' se ci sono altre chiamate al riguardo. Ecco, pronto? Museo Grassi? No, un momento, no, il Grassi assolutamente non c'entra qui, signora, mi dispiace. State attenti che c'è ancora in palio questa risposta. Beh, io, scusate, posso intervenire? Ecco, un momento, pronto, è prima No, di... scusa, volevo Sì. intervenire un momentino, perché sento in sottofondo una musica che è quella che io cercavo prima. Sì. Ecco. Questa è la musica di Treppo Carnico, suonata da Plazzotta e Saccardi. Ecco, allora Adesso sentiamo un po' la risposta. È una signora che sta chiamando. Pronto? Pronto? Ecco, Sì. ci dica, signora. Vuole rispondere alla domanda come si chiama il museo Ritormezzo? Pronto? Sì, dica pure, signora. Museo Carnico delle Arti Popolari? È un po'. Siamo molto è una vicini. parola di più e una parola di meno, ecco. Non è- Museo Carnico delle Arti Popolari? No, cioè, le spiego, signora, lei sta dicendo una parola in più e sta dicendo una parola in meno di quello che realmente è il nominativo. D'altronde vorremmo che venisse la risposta esatta, perché vogliamo che la gente di Carnia incominci a conoscere questo museo. Ecco. Allora, pronto? Sono Graziella. Sì, mi dica, Graziella. Museo Carnico delle Arti e delle Tradizioni Popolari di Tolmezzo? Qui c'è anche una parola in più. Sì. Verifichiamo un momento. Un attimo che facciamo una verifica, perché può darsi che la Iola abbia scritto male, ma credo che Io ho il catalogo preso al museo. è scritto Museo Carnico. Sì, Museo Carnico delle Arti e delle Tradizioni Popolari Tolmezzo. Allora, guardi, noi avevamo qui una denominazione Museo delle Arti e Tradizioni Popolari, per cui era in ogni caso buona la sua domanda, il Carnico non l'avevamo. Inaugurato lì, ho preso il Va bene, comunque noi abbiamo letto Museo delle Arti e Tradizioni Popolari nella nostra trasmissione, però lei ci dice che c'è anche questo Carnico, chiediamo venia. Se così è, comunque la risposta la diamo per buona, quindi un punto alla Graziella. Va bene? Grazie, Graziella è una delle affezionate della nostra trasmissione, lei ormai. Vediamo un po', siamo quasi al termine di questa nostra trasmissione, abbiamo pochi minuti, facciamone ancora una, ancora una domanda. Sì, quale vuoi? Sentiamo un po' questo qui. Andiamo Dunque, a Sauris, no? Come si chiama la tessitura di Sauris? Ecco, a Sauris c'è una tessitura a mano curata dalle giovani del paese, mi pare siano una ventina le ragazze che ci lavorano, e in fondo rappresenta anche una grossa fonte di reddito abbastanza sicura, ed ha un nome particolare questa tessitura, che poi corrisponde ad un nome anche abbastanza noto. Per chi conosce Sauris. Pronto? Chi parla, per favore? tessitura carnica? No. È la tessitura di Sauris, tessitura carnica è in Villino di Villa Santina. Tessitura di Sauris ha un altro nome. Sei sempre Luigino? Gino? Luigino? Sì. No, è sbagliato, perché quella è a Villa Santina, sai? Buongiorno. Ciao. Buongiorno. Altro pronto? Pronto? Ma io non so io proprio, è la tessitura di Zare. Zara, esatto, Zara. Io adesso non so se la pronuncia è esatta, comunque Zara, ecco, che è poi il termine in dialetto locale di Sauris, che significa Zara. Benissimo, chi è che parla? Renzina, ho già segnato. La il Renzina, punto. la Iole conosce la voce molto bene. Ecco, adesso sentiamo un po' a una domanda su Forni di Sotto, facciamo un salto qua e là, abbiamo pochi minuti. Come si chiama il coro di Forni di Sotto? Avete capito il coro di Forni di Sotto? A Forni di Sotto c'è un coro di recente costituzione che cerca di cantare quando durante il periodo estivo, va ogni tanto a un gemellaggio con qualche coro esterno, ha un nome particolare che vorremmo conoscere.
nessuno, non ci sono chiamate in arrivo, niente. Allora diamo noi la risposta perché come dico il tempo stringe. Ecco una chiamata, un momento. C'è una chiamata, un momento. Ecco, allora, ecco chi parla? Elena. Elena di dove? Tolmezzo. Di Tolmezzo, dimmi. Corona Sivera. No, non c'è, non l'abbiamo meno menzionato così, ma hanno dato un altro nome noi, come ci hanno detto su, ecco. Non è quello. Ciao. Arrivederci. Cesare, ci sono ancora chiamate in arrivo. Ascoltiamo un momentino il Ascoltiamo coro. un attimo allora il coro. Pronto? Pronto? Sì, mi dica. Io posso tentare. Mi Il dica. maestro corale è Sisto Polo. Sì? La corale non so se sono dannate. No, il Sol da Nape non è a Forni di Sotto. Già è più in alto. È più giù. Più giù. Più giù. Beh, comunque mi Sisto rendo... Polo, maestro di corale. No, ma noi abbiamo chiesto il nome del Il coro. nome del coro. Del coro, sì. E signora, mi dispiace, non la posso dar per buona questa risposta. La diamo noi mentre facciamo aspettiamo ancora un po'. Ho il regista che mi fa segno con i pugni, deve aspettare, mi dice no, dobbiamo credere. Tanto facciamo i conti, allora va bene. Ecco, i conti sono fatti. Allora, questo è il coro Contrade 9 di Forni di Sotto che stiamo ascoltando in sottofondo. Ecco, mi dispiace, c'era una chiamata ma è arrivata veramente fuori tempo massimo. Avete sentito il coro Contrade 9 di Forni di Sotto, così siamo arrivati alla fine anche di questa, che per me almeno è molto simpatica trasmissione, perché così data in diretta con tutte le difficoltà che ci sono, che esistono, difficoltà che vengono superate con la collaborazione di 4 persone qui che si guardano negli occhi, fanno un po' l'occhiolino per dire no una certa cosa, fanno segno con la mano per minacciare uno schiaffo, qualcuno beve sempre da soli in sala regia, ecco, altri invece preoccupati di non perdere il segno con le domande. È molto simpatica trasmissione perché così data in diretta con tutte le difficoltà che ci sono, che esistono, difficoltà che vengono superate con la collaborazione di 4 persone qui che si guardano negli occhi, fanno un po' l'occhiolino per dire no una certa cosa, fanno segno con la mano per minacciare uno schiaffo, qualcuno beve sempre da soli in sala regia, ecco, altri preoccupati di non perdere il segno con le domande che abbiamo davanti, le risposte eccetera, e la Iole sempre molto fredda nei suoi conteggi che ci dà adesso una classifica, diciamo così. Dunque siamo Luigino tra amici. un punto. Ecco, Luigino c'ha un punto. Sì. E Ida Zovello 3 punti. 3 punti da Ida Zovello. Ivana di Paluzza 3 punti. Cornelia 4 punti. Renzina 5 punti. Ancilla 5 punti. Vanda di Paluzza 12 punti. Brollo Graziella 25 punti. Per Bacco qua la signora Graziella, o signorina non so bene, ha praticamente sbaraccato tutte le concorrenti, ecco, sono poi concorrenti, non si sa mai all'inizio quante siano, eccetera. Allora la signora Brollo Graziella ha il primo posto, però prima di tutto partiamo da quelli più bassi. Senz'altro. No? Diciamo che a tutti, perché sono, quanti sono? 2, 4, 6, 8, mi pare, 8 componenti, 8 concorrenti, verrà messo a disposizione un disco, Le grandi romanze di amore da celebri opere, un disco non è molto grande, però è abbastanza raro, ecco, da trovarsi, se non attraverso i nostri microfoni. Poi, dunque,
ma che brava che è la Iole. La Iole mi scrive in parte, dice c'è per ciascuno di questi concorrenti anche una bottiglia di spumante. Sì. Ecco, non un champagne Per fare francese, Capodanno anche in nostro onore. Per fare Capodanno in nostro onore, noi lo faremo qui lavorando ai nostri microfoni, voi lo farete a casa bevendo questa bottiglia di spumante. Quindi a tutti i concorrenti un disco e una bottiglia di spumante. Adesso dobbiamo cercare a scegliere un momento i lavori un po' migliori, partiamo di qui. Ecco, allora diciamo alla Renzina, alla Ancilla, alla Banda e alla Graziella mettiamo a disposizione una cassetta con la copia di una delle trasmissioni La Carnia relativa al comune che loro scelgono, cioè ci dovranno dire fra i 28 comuni. Sì, fra tutti i 28 comuni ci dovranno dire quale è il comune che a loro interessa. Noi prepareremo una copia in cassetta possono ascoltare in casa o mantenere questo piccolo documento per farlo ascoltare ai loro cari o ai loro parenti anche lontani. Quindi dovranno dunque ripetiamo, la Renzina, l'Ancilla, la Vanda di Paluzza e la Brollo Graziella dovranno dirci quale dei comuni scelgono, perché noi predisponiamo per loro una cassetta registrata. Sì. Sento che c'è qualche novità. Naturalmente la Brollo Graziella, che ha 25 punti, avrà qualcosa di speciale. Questo è qualcosa di speciale. Abbiamo allora la bottiglia di Piccolì, che è messa a disposizione dal presidente di Radio Stereo Carnia, Cesare Gobbo, il quale ha una cantina di quelle molto fornite, io lo conosco abbastanza bene, e da questa cantina preleverà questa bottiglia di Piccolì per la signora Brollo Graziella. Sì, e ricordiamo che domenica prossima facciamo la puntata conclusiva del programma La Carnia e parleremo un po' consuntivo in pratica, sì, no? consuntivo su tutta la trasmissione. Sì. Parleremo anche di queste occasioni nelle quali ci siamo incontrati direttamente attraverso la voce con alcune nostre radioascoltatrici, eccetera. Diciamo anche che la sera, l'ultima notte dell'anno, il 31-12, la notte di San Silvestro, saremo in diretta qui in radio a lavorare e anche a bere in quell'occasione, faremo qualche cosa in radio, ci divertiremo un po' e cercheremo di divertire anche voi altri che sarete ad ascoltarci. Abbastanza bene, da questa cantina preleverà questa bottiglia di Piccoli per la signora Brollo Graziella. Sì, e ricordiamo che domenica prossima facciamo la puntata conclusiva del programma La Carnia e parleremo un po' consuntivo in pratica, sì, no? consuntivo su tutta la trasmissione. Sì. Parleremo anche di queste occasioni nelle quali ci siamo incontrati direttamente attraverso la voce con alcune nostre radioascoltatrici, eccetera. Diciamo anche che la sera, l'ultima notte dell'anno, il 31-12, la notte di San Silvestro, saremo in diretta qui in radio a lavorare e anche a bere in quella. Divertiremo un po' e cercheremo di divertire anche voi altri che sarete ad ascoltarci. Faremo delle cose particolari che tutte non ve le diciamo prima, ma mi pare che sia importante annunciarvi sin d'ora che daremo delle dediche in diretta, cioè potrete fare attraverso la nostra radio gli auguri agli amici o ai parenti. Quindi preparatevi anche per questo incontro che faremo allora. Ecco, mi pare che ormai abbiamo passato il tempo, Iole, dovremmo chiudere. Salutiamo. Ecco, diciamo questo perché è la verità. E quando ci troviamo in questi contatti, che non sa mai chi all'inizio è dall'altra parte, questi contatti con i nostri radioascoltatori, il cuore un po' gioisce. Sì. Sono le cose più belle perché date in diretta, immediate, senza grosse preparazioni, senza quindi niente di artificiale, tutto naturalissimo, tutto così simpatico, spontaneo, eccetera. Noi ringraziamo i nostri radioascoltatori di queste occasioni che ci danno ogni tanto di conoscerli attraverso i nostri microfoni e spero che si possa così arrivare al saluto finale. Sì, allora un cordialissimo saluto da Iole De Crinis e Luciano Romano. Abbiamo trasmesso la puntata La Carnia, programma creato in collaborazione con i comuni della Carnia, condotto da Luciano Romano e Iole De Crinis, regia di Cesare Gobbo, console di regia di Aldo Giorgi. Grazie e a risentirci.
Hai dei problemi di arredamento con particolari esigenze di spazio? Vieni direttamente a Rivo di Paluzza. Troverai Ferdinando Mairon che può risolvere i tuoi problemi. Mobili rustici su misura per mansarde, camere, salotti, cucine e taverne, fatti con il legno proveniente dalla Svezia per avere un calore e una intimità unici al mondo. Ferdinando Mairon, a Rivo di Paluzza, telefono 77 53 30, può darti tutto questo.